Bella a tutti i miei slimes, qui Alb, bentornati nel mio canale. Eccoci qui con una nuova reaction e oggi andiamo ad ascoltare With The Squad Summer Edition dell'SLF, la Deluxe Edition di With The Squad, il loro album uscito proprio quest'anno. L'ho anche reactato, quindi vi lascio il link in descrizione e visto che ne stiamo parlando, io vi confesso che per quanto mi riguarda, ad oggi, 22 luglio, è l'AOT italiano, cioè il disco che più mi è piaciuto. Piccola menzione d'onore comunque per Salvatore, secondo me se la giocano loro due, però per questioni di gusti ho preferito With The Squad, motivo per il quale chiaramente sono abbastanza in hype per questa Deluxe Edition, che comunque già dal nome mi dà l'idea di essere qualcosa molto estivo, molto di fresco per chillare quest'estate. Detto questo, io partirei subito, ma come al solito, prima di farlo, mi piace, commento, iscrivetevi al canale qualora non lo foste e se lo siete già attivate la campanellina. Qui sotto in descrizione trovate tutti i miei social e partiamo. Ok. Ok. Love you wanna be me. Va bene, fallo. Ehi. Per iniziare una traccia abbastanza cattiva che per le vibes mi ricorda anche un po' come hanno cominciato l'album originale con Dream Team, comunque una traccia dalle sonorità molto trap. Secondo me tutti hanno spaccato, questa roba gli riesce veramente bene e come al solito, vabbè, snappa delle linee melodiche incredibili. Mi è piaciuto anche tanto Vale Lambo. Niente, senza perdere troppo tempo io andrei con la seconda che è Mala. Qua mi aspetto la reggaetonata. In un tornare dove nessuno mai mai scorda di me. E vado tu con cielo sulla guana stiamo insieme. L'amore caccia le ghiacci profonde l'oceano. Lega tempo per giocare. Eppure se non vivo senza te. Tronca che la gana nessuno te porta. Tu mi piace ancora mami. Sei scappata sola a Paris. Trap shit. Tutti io non sto pensando a trap shit. Tu una risposta rama un attimo. Si ci stanno sentimenti in mezzo non si giù. Vabbè, sapete che non sono proprio un amante di queste sonorità reggaeton. In questo caso sono anche un po' in chiave malinconica, un po' triste. Mi aspettavo tracce così perché appunto dal nome Summer Edition ci sta metterle un po' così per far ballare le persone. Però io non sono un fan. Tutto sommato comunque la canzone non è che sia brutta, è semplicemente che io per una questione di gusti miei non me la riascolterei. Andrei avanti con la terza che è Maluma. Maluma, Maluma, dati già Maluma, te ne metti fesse Maluma. Coppa nattica, a wagione, elastica, a tavolo, sullo astice. Questa è volata subito in playlist perché è veramente devastante. Credo che sia anche una delle migliori canzoni complessivamente dell'album, se le uniamo insomma queste sei canzoni all'album originale. Hanno spaccato tutti, Vale Lambo fortissimo, Snap ancora di più, ma anche Killa ha fatto il suo. A questo punto non so, o comunque non ho capito bene se il nome della canzone si riferisce a Maluma il cantante o Maluma ha un altro significato, perché per esempio lumare qui a Bari, io sono di questa città, è inteso come, no, guardare qualcuno, mo quella mi sta lumando, cioè nel senso, capito, quella mi sta guardando, mi sta mandando qualche segnale. Visto che mi era sembrato di sentire qualcosa del genere anche da Vale Lambo, potrebbe anche esserci questo duplice significato. Non so se si usa anche a Napoli, amici napoletani scrivetemelo nei commenti. Però per il resto mega hit, davvero questa mi è piaciuta un casino e andiamo avanti con AMG. Anche questa veramente una hit, a partire dalla produzione che parte in maniera molto ambigua, però è veramente un bel beat. E anche per esempio il ritornello di Snap qui è assurdo, nonostante il flow che ha preso mi ricorda tantissimo
massimo quello che ho già sentito in qualche canzone americana. Però veramente tanta roba, bravo anche Killa e anche Lele Blade. Diciamo che per certi versi questa Summer Edition mi sta sorprendendo, perché poi hanno messo anche delle tracce con sonorità trap che invece non mi sarei aspettato più di tanto, perché appunto pensavo fosse qualcosa dal sound molto più estivo, molto più chill. Quindi mi sta piacendo un sacco. Andrei avanti con quella che poi a tutti gli effetti è l'ultima traccia, perché l'altra è Travesura Remix, Millionaire, che è già uscita tra l'altro, però non l'ho mai ascoltata. Ogni sera in un party, mo e scendo nel room. Voglio far sta vita per sé. Ogni sera in un party, carino il beat. Let's go. Ok. Let's go. A Pirus Ferrari dai tu una ice blue. Switch del beat. Sto fumando cali. No stress, stung pers. Magic City per chi sta vers. Nato giro, faccio nato tir. Carina anche questa, forse un po' lunga, l'avrei fatta durare sui 3 minuti. Però diciamo che qui le vibe sono per certi versi forse ancora più mainstream, nel senso che comunque è contaminata anche dal sound house, cioè no, quelle canzoni un po' proprio good vibes. Tutti hanno fatto la loro parte, comunque apprezzo anche questo tentativo di fare qualcosa di leggermente diverso, non tra le più belle di questa Summer Edition, però comunque secondo me ci sta. E concluderei a questo punto con il remix di Travesuras. A uno schiaffo. Il ritorno è assurdo qua. Questa notte bella da paura. Porco schifo. La fortuna. Dale DJ la fettata dura. Metti il remix di Travesura. Quello sguardo che mi fai lo conosco. Oh. Baby, tu mi fai crazy. Va bene. Va bene. Notte pompero che piove dal cielo. Fa caldo ma gelo perché qui ci sei tu. Mi amor. Ti piace l'avventura? L'immagellina, ma è una storia. Ah, ha cambiato la strofa. Baby, tu me fai sta appio, sai butte solo. Ok. Come remix non è così male, nel senso che l'attacco di Fred De Palma mi ha un po' spaventato. Però in realtà io, vabbè, non mi piace chiaramente. Però tutto sommato comunque ha tenuto le linee melodiche, ha fatto qualche reference sempre all'SLF. Quindi secondo me il suo remix l'ha anche fatto. E lo stesso possiamo dirlo di Ross Villain. Ci sono dei punti che mi hanno ghiacciato a livello proprio di cringe, cioè un po' che sono rimasto ambiguo. Però tutto sommato sì, non mi sembra un remix onestamente così brutto, ci può stare. Poi la cosa che non mi aspettavo mai è che sia Lele che MV Killa che Vale Lambo, sì, tutti e tre hanno cambiato le loro strofe, mentre chiaramente il ritornello è rimasto sempre quello, anche se penso di preferire tutto sommato la versione originale. Comunque, che dire di questa Summer Edition a questo punto? Vi dico, 6 tracce che comunque vanno ad aggiungersi ad altre 14, tipo, non mi ricordo bene, che sono già molto belle, 15 comunque, quindi ci sta, nel senso è un modo per far riascoltare l'album in questo periodo estivo, mettendoci anche qualche canzone appunto più chill, più reggaeton come Mala. Devo dire la verità, mi aspettavo forse canzoni più in quello stile, invece sono rimasto comunque sorpreso dal fatto che hanno tenuto bene o male il sound dell'album, chiaramente senza mettere le robe un pochino più pesanti, ma mettendo solo canzoni chill per l'estate. Voi cosa ne pensate di questa Summer Edition? Cosa ne pensate dell'album normale? Se avete già un'idea qual è per voi l'out italiano fino adesso, scrivetemelo qua sotto nei commenti. Se il video vi è piaciuto, chiaramente come al solito vi invito a lasciare un mi piace. Nel caso in cui non lo foste, mi raccomando, iscrivetevi al canale. Se lo siete già, attivate la campanellina. In descrizione trovate anche il mio canale secondario, il mio profilo TikTok, il gruppo Telegram, tutti i social, le playlist, a quella del rap italiano, insomma, ho aggiunto alcune di queste canzoni. Condividete questo video con quanta più gente volete e potete. Noi ci vediamo ad un prossimo slat.